io sono Antonio Rausa, questo è Biolo Domandando e oggi parleremo di allergie. In particolar modo andremo a capire quali sono alcune teorie sul perché ultimamente le allergie sembra che si stiano diffondendo tantissimo nella popolazione umana, soprattutto per quanto riguarda la popolazione occidentalizzata, cioè industrializzata. Cercheremo di capire come si originano, quali sono le teorie secondo cui si originano all'interno del nostro corpo proprio determinate allergie, e poi in ultima analisi andiamo a vedere se è possibile effettivamente prevenirle o meno. Vedremo una piccola chicca su questo e vediamo cosa dice la comunità scientifica al riguardo. Prima di tutto cerchiamo di capire che cosa si intende per allergia. Ci sono diversi tipi di allergie, possono essere allergie per esempio alimentari, allergie derivate per esempio dalle pollini, quindi per quanto riguarda il sistema respiratorio, ma tutte hanno in comune il fatto che sono praticamente delle risposte avverse causate dal sistema immunitario quando è a contatto con determinati antigeni. Ecco, ora già da questa definizione possiamo individuare due determinate cose. Prima di tutto che gioca un ruolo fondamentale il sistema immunitario, questo vabbè, lo potevamo già sapere perché è un'opinione abbastanza comune e diffusa. Secondo luogo, antigene. Cosa significa antigene? L'avevamo già visto nel video sul sistema immunitario, se non l'avete visto andatevelo a guardare. In questo video possiamo definire l'antigene come qualunque tipo di sostanza che può causare una risposta nel sistema immunitario. Ci sono vari tipi di allergie, ci sono 4 tipi nello specifico. L'allergia di tipo 1, che in realtà è quella più diffusa, quindi l'allergia alimentare, che può essere allergia derivata da pollini, non è altro che l'allergia mediata dalle IgE, cioè le immunoglobuline di tipo E. Non vi preoccupate, tra un po' vi spiegherò di che cosa si tratta. Mentre le di tipo 2 e di tipo 3 forse sembra c'entrino le IgG, cioè le immunoglobuline però di tipo G, però in realtà non è del tutto chiara questa spiegazione, quindi fondamentalmente non è ancora ben preciso come si creino questo tipo di allergie, e quindi per questo discorso le lasciamo stare. Mentre le allergie di tipo 4 sono quelle che riguardano l'allergia tramite le cellule di tipo T, come per esempio la celiachia. È un tipo di allergia non mediata da IgE, oddio, in realtà un pochino sì, però tramite il tipo T, e in questo momento non guardiamo neanche questo, ci concentreremo sul tipo 1, quindi quelle mediate da IgE. Ci sono varie spiegazioni riguardo il perché, il come mai, insomma, in questi ultimi decenni sembra stiano aumentando il numero di allergie. Alcune di queste teorie riguardano per esempio la troppa igiene, soprattutto nelle prime fasi della nostra vita. Secondo questa teoria, il fatto che abbiamo delle famiglie con un ridotto numero di persone, quindi banalmente pochi figli, 1 o 2 figli al massimo, e il fatto che si mangiano alimenti molto industrializzati, molto processati, contribuisce al fatto che noi entriamo in contatto con meno batteri e meno sostanze prodotte da batteri, e tutto ciò influenza in maniera negativa la risposta del nostro corpo contro il nostro cibo. Ma come, Antonio? In che senso, scusa, i batteri, venire a contatto con meno batteri influenza la nostra risposta immunitaria? È presto detto. Il nostro sistema digerente, l'apparato digerente, contiene al suo interno un'enorme quantità di batteri, in questo caso buoni, che mangiano un po' quello che mangiamo noi e che soprattutto producono delle sostanze che vanno a modulare anche come funziona il nostro corpo. Tante sostanze vanno a modulare l'azione infiammatoria e quindi come reagisce il nostro sistema immunitario. Se abbiamo meno specie buone, allora potrebbe essere che ci manchino quei batteri che producono le sostanze immunomodulanti necessarie per ridurre la risposta immunitaria in caso di contatto con antigeni, e quindi in ultima analisi farci sviluppare l'allergia. Ora, questa è soltanto un'ipotesi, ovviamente non è del tutto verificata, e poi vedremo alla fine di questo discorso perché non è del tutto verificata, ma prendetela per buona e prendetela soprattutto per quello che è, un'ipotesi. Non è che adesso non vi lavate più perché, o non lavate più i vostri figli perché pensate di
fargli un favore, non fargli sviluppare allergie. Non è così che funziona. Quindi, messo da parte questo argomento, vediamo come funziona effettivamente la risposta immunitaria nei confronti di una reazione allergica. Ci sono due fasi. La prima fase è la fase di sensibilizzazione, che è praticamente la fase in cui il nostro sistema immunitario incontra per la prima volta questo determinato antigene. Innanzitutto cerchiamo di capire come questi antigeni vengono a contatto con il nostro sistema immunitario e dove. L'apparato respiratorio e l'apparato digerente è rivestito da un epitelio, che è un altro che uno strato di cellule che va a dividere tra l'ambiente esterno e l'ambiente interno. Questo epitelio è rivestito da uno strato di mucosa, contenente una serie di proteine, tra cui gli anticorpi, io li farò sempre a forma di Y, di tipo A, che sono specifici proprio rilasciati all'interno delle mucose. Gli antigeni presenti nel cibo, piuttosto nel polline, che io qui rappresento come un quadrato, possono o venire a contatto con questi anticorpi di tipo A e quindi essere praticamente non dare vita a nessun tipo di risposta perché vengono già disattivati da questi anticorpi, oppure banalmente non riescono a penetrare comunque queste barriere perché l'epitelio esiste. Se per un qualche motivo, magari stress ossidativo, magari infiammazione persistente, non ci sono abbastanza anticorpi di tipo A o l'epitelio è in qualche modo distrutto o comunque più sottile del normale, può essere che penetrino all'interno del nostro corpo questi antigeni. E indovinate un po' quali cellule subito se ne accorgono? Forse l'avete indovinato, sono i macrofagi, che diventano APC, cellule presentanti l'antigene, perché inglobano al loro interno questo antigene, lo degradano e lo presentano alle cellule di tipo T, che verranno attivate e andiamo a vedere che cosa fanno. In contemporanea questi stessi antigeni andranno ad attivare le progenitrici delle cellule B, che sono le cellule che vanno a produrre anticorpi. L'attivazione con questo antigene più l'attivazione da parte del linfocita T fa in modo che queste cellule di tipo B vadano a produrre le plasmacellule, che sono sempre cellule di tipo B, ma che secernono gli anticorpi, cioè invece di tenerli legati sulla loro superficie, li producono e li rilasciano. Più cellule della memoria, sempre cellule di tipo B, ma della memoria. Ora, in particolare, questo tipo di anticorpi che loro producono possono essere di due tipi, o anzi di tre tipi in realtà, o di tipo A, ma ce li abbiamo già in circolazione, o di tipo G, o di tipo E. Finché producono anticorpi di tipo G, quindi gli IgG, va tutto bene, perché sono quelli che in realtà vanno a innescare tutta una serie di risposte del sistema immunitario normali, tra virgolette, controllate. Quando vanno a produrre invece gli anticorpi di tipo E, questi sono proprio specifici per la risposta immunitaria. Quindi la differenza tra una persona che produce una risposta immunitaria e una persona che, quindi una persona allergica, e una persona che non è allergica, deriva proprio da questo, che la persona non allergica non produrrà mai anticorpi di tipo E contro quel determinato antigene. Una persona allergica invece sì. Ora, come e perché avviene questo tipo di risposta diversa non è ancora detto, avete visto all'inizio delle ipotesi. Probabilmente ci sono anche una serie di condizionamenti genetici, però questo non è ancora ben chiaro nella comunità scientifica, ancora bisogna fare degli studi al riguardo. Questo è per quanto riguarda la prima esposizione. Ad una successiva esposizione, quindi noi abbiamo già prodotto questi anticorpi di tipo E, l'antigene non si legherà più a questo tipo di anticorpi, ma si legherà agli anticorpi di tipo E e insieme anche agli anticorpi di tipo G. Se si lega agli anticorpi di tipo E, questi anticorpi vanno ad attivare quelle che si chiamano o mastociti oppure basofili.
o eosinofili, come volete dirli. Queste due cellule fanno sempre parte del sistema immunitario e sono proprio specifiche nel riconoscimento di questo tipo di anticorpi. Se li riconoscono e quindi se c'è in corso questo tipo di risposta, rilasciano delle sostanze pro-infiammatorie, altamente pro-infiammatorie e anche vasomodulatori, come per esempio le istamine, che non fanno altro che attivare il processo di infiammazione, e da cui poi derivano tutti i sintomi dell'allergia. Se c'è un grossissimo rilascio di questo tipo da parte di questo tipo di cellule, allora potremmo arrivare anche allo shock anafilattico. Ora, come avrete capito, la probabilità che questo antigene vada ad attivare o gli anticorpi di tipo E e quindi poi tutta la risposta infiammatoria allergenica, o gli anticorpi di tipo G, dipende da quanti anticorpi tipo E e quanti anticorpi di tipo G ci sono. Se vengono prodotti più anticorpi di tipo G rispetto a quelli di tipo E, allora non si avrà una risposta immunitaria, perché l'antigene è più probabile che vada a colpire e quindi a intercettare l'anticorpo di tipo G e quindi ad attivare l'anticorpo di tipo G rispetto a quello di tipo E. Se invece viceversa verranno prodotti più anticorpi di tipo E, allora si avrà una risposta allergica. Quello che fanno i vaccini antiallergici è proprio questo: vanno ad incrementare la produzione di anticorpi di tipo G in modo tale che, anche se gli anticorpi di tipo E sono tanti, comunque la probabilità che l'antigene vada ad attivarli è inferiore. Ora che abbiamo capito come funziona un pochino la risposta immunitaria durante una reazione allergica, cerchiamo di capire brevemente se è possibile prevenire lo sviluppo di allergie. Innanzitutto partiamo dal presupposto che, almeno per quanto riguarda le allergie di tipo alimentare, si sviluppano spesso nei bambini. Si è visto attraverso vari studi che bambini e infanti allattati al seno, almeno per i primi 6 mesi della loro vita, hanno meno probabilità di sviluppare poi allergie. Questo perché il latte materno contiene le IgA e quindi va un pochino a rendere meno suscettibile il bambino, perché le trasmette praticamente, come se li trasmettesse gli anticorpi. Come vedete, se abbiamo tanti IgA è difficile che andiamo a sviluppare una reazione allergica, perché tutto il resto del nostro sistema immunitario non fa in tempo ad accorgersi che è presente questo antigene. Ovviamente questo, se la donna può allattare per così tanto, a volte non è possibile, del latte specifico che presenta pochissimi antigeni e che può essere somministrato ad un bambino. Altri studi sono stati effettuati per verificare se l'aggiunta di probiotici, cioè praticamente fermenti lattici, nella dieta di un bambino, o prebiotici, cioè sostanze che vanno a stimolare il microbiota, cioè l'insieme dei fermenti lattici presenti nel nostro intestino, ha influenza sullo sviluppo di allergie o meno. Vi ricordate all'inizio quello che vi dicevo riguardo la teoria della troppa igiene? Se noi andiamo a sviluppare il nostro microbiota, cioè ciò che abita nel nostro intestino, allora forse, se quella teoria è giusta, avremo meno allergie, meno probabilità di sviluppare allergie. In realtà non ci sono studi conclusivi al riguardo. Alcuni studi dicono che sì, utilizzando prebiotici o probiotici o insieme effettivamente si riduce questa probabilità, altri dicono no. Probabilmente la verità sta nel mezzo, bisogna individuare quali prebiotici e quali probiotici devono essere utilizzati. Probabilmente ce ne sono di specifici, bisogna ancora capire quali. Non siamo ancora arrivati a una conclusione certa su questo. Detto questo, ragazzi, io per oggi concludo qui. Questo è per quanto riguarda il discorso sulle allergie, come si sviluppano, perché e come fare per evitarle, quantomeno stando alla comunità scientifica. Alcune domande che ci possiamo porre sono: innanzitutto, cos'è che decide se verranno prodotti più IgG o più IgE, più anticorpi di tipo G o più anticorpi di tipo E, che quindi vanno a sviluppare una reazione allergica oppure no? Oppure come funziona nello specifico appunto i vaccini? Ci sono di vari tipi, alcuni addirittura adesso sublinguali, e come funzionano e come fanno ad attivare soltanto l'IgG. Potremmo vedere anche quello. Se avete altre domande, come sempre, lasciatele giù nei commenti. Se vi è piaciuto il video e l'avete trovato interessante, lasciate un like e noi ci rivediamo come sempre al prossimo video. Ciao!